Longarone, 9 ottobre 1963, di poeta Matusel. Da una casa dimezzata, come fosse una gran torta, dal coltello delle acque, un go-kart è testimone, rosso, orfano di bimbo, dalla sabbia e ghiaia, spunta mezza bambola di pezza, qualche albero sparuto, oggi mostra il nudo cuore, ferri vecchi senza voce si contorcono nel vuoto, addirati contro il cielo, ex binari, senza pace. Tutto sembra un greto immenso, di torrente sconosciuto, un torrente di tristezza dove regna ormai silenzio. Tutto questo non racconto per aver sentito dire, queste cose vidi, tutte coi miei occhi, dodicenni. Grazie. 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 Grazie.